Sal nitro 75 per cento Carbone 10 per cento Zolfo 15 per cento Esploderò Biancastre e florescenze di sal nitro Sulle grigie cortecce di cervelli Politicamente corretti Nerastri accumuli di carbone Colmano i diverticoli di intestini Assurti a luoghi di omologazione Giallastre esalazioni di zolfo Impregnano e asfissiano Gli ultimi balluardi di pensiero Indipendente Esploderò Siete avvisati La mia indignazione Farà il botto Frattaglie di stizza Voleranno ovunque E si spiaccicheranno Sul vostro muso Tappatevi il naso Sto per abbattere Il recinto Quello che per voi È puzza di ribellione Per me È fragranza Di libertà Di libertà E si spiacciono